È una nuova app fatta dalla Regione insieme ad ARPAV che serve a rendere edotti i cittadini su eventuali fenomeni meteorologici particolarmente intensi come possono essere i temporali. Di siti e applicazioni che annunciano maltempo che poi non si verifica, la Regione ne aveva abbastanza. Così, per dare un taglio alle fake news sul meteo, il Veneto ha messo a punto, tramite la sua agenzia ARPAV, un'app per smartphone che allerta l'utente sull'arrivo di precipitazioni intense o molto intense. Quando un temporale di classe intenso o molto intenso, a seconda della classazione che uno ha scelto, entra nella circonferenza corrispondente al raggio che lui ha scelto, gli arriva automaticamente sul cellulare un push, un segnale, e questo gli consente di andare a vedere all'interno della app come si stanno muovendo i temporali. La presentazione ufficiale di app temporali stamani a Palazzo Balbi, uno strumento divulgativo e di autotutela della cittadinanza in caso di situazioni che possono causare danni o più semplicemente per programmare una gita fuori porta, in montagna come al mare. Cosa può fare l'utente? Può scegliere se essere avvisato per temporali intensi o molto intensi, due classi di intensità. Temporali intensi vuol dire una precipitazione di 20-25 mm all'ora, quindi già sostenuta. Un nuovo sistema per il monitoraggio e la segnalazione in tempo reale della presenza di temporali o in generale di precipitazioni intense, che nasce dalla possibilità data dai radar di fornire dati elaborabili in modo automatico e in tempi molto brevi. Nel panorama italiano, allo stato attuale, è disponibile solo un sistema simile sviluppato da ARPA Piemonte, mentre App Temporali porta a 8 le applicazioni sviluppate da ARPAV.